spirito libero sei come l'acqua che scorre intrattenibile fra le dita sei come il fuoco che racchiude il senso della vita come il vento accarizzi le spighe di grano senza preavviso sei come il sole che dipinge sui volti il sorriso sei come la pioggia dopo un periodo di siccità una boccata d'aria fresca che sprigiona libertà sei inafferrabile come il fumo che tutto avvolge riempie i polmoni e la mente sconvolge sei come un quadrifoglio raro ma non impossibile da trovare come un cavallo selvaggio preferisci nella prateria galoppare sei uno spirito libero che scompare di punto in bianco la tua breve riapparsa e paragonabile a un lampo per me sei come la luna piena che una volta al mese alta nel cielo risplende fiera passano intere notti in impaziente attesa di vederla risplendere nel cielo silenziosa acullata dalla notte regala tranquillità nei cuori di fondo e la libertà al solo sguardo e le sorrido serena e so che l'attesa per quell'unica notte mensile ne era vale davvero la pena Grazie per la contörung Grazie per la contornità